Okay guys, welcome back to our channel and we are the Galvanizer! Yes, today is day 5 of our 20 days daily vlog challenge na wala si Mami Weng. Okay, nakakalimang 15 days to go at babalik na ulit si Mami Weng. Alright, so yung first 4 days namin, medyo walang kwento yung mga video namin kasi wala na akong ganang pipuntahan. Pero ngayon, mamayang gabi, aalis kami at magdadagat kami kasama ng Solda Company. So stay tuned lang kayo dyan, abangan nyo kami sa Pulya! Alright? Maria Modumani. Ariam Dumani. Yung sinasabi ko na nga ba, nagsama-sama naman ang The Galvanizer! And we are the Galvanizer! We are the Galvanizer! Ako hindi na may tubig ako. Isa lang. Ito, naglabasa. Kayo ba siyan? Kayo? Ang po ba niya ito yung gusto? Ang panyin? Monelo. Ay, excusa. Monelo. Gusto ng Monelo. Ay, sige, sabi mo. Silang dalawa niya ng anak niya. Serious ka, Penta? Bye. Subo. Okay. Daddy, metti questo tuo bag. Pakahawakan muna. Hawakan muna. Hop. Legge! Jamo! Di ko Berta. A sinistra. Berta, sinistra. Pierra. Arriva treno? Arriva treno. Sì. Andiamo. Porta quello. Vai. Dai, aiutami. Guarda che c'è il ponte su. Dai, tira. Ito na mama mo. Malis na. Okay, quindi dipendate. A Roma. Cosa fate a Roma? Puglia. A Puglia, non a Roma. Io ho già costume sotto. Costume sotto? Sei pronto ad andare in piscina? Sì. Anche tu? Io faccio tuffa bomba. Tuffa bomba, mamma mia. Però forse non si può fare tuffa bomba. No? Ma sei capace a nuotare? Sì. Sì? Tu? Io tanto. Tanto? Scendo? Vai, scendi. Dani, questa è l'altra valigia, questa è l'ufficio. Sì, sono qua. Let's go!
Whoop! Hello guys! Yun, so andito na kami sa Milano Centrale. Yan. Tapos ang biyahe, simula Como hanggang Milano. Anyway guys, napaga ang aming uwi. At naghihintay kami. 9 o'clock ang aming meeting time dito. Ready na ba kayo? Magkakulay pa kang damit? Siete pronti? Sì. Si. And like and subscribe and we are the Galvanizer. Comunque noi andiamo a Puglia. Io ho già costume solo, anch'io. Anche tu? Guarda, Bene. io faccio tutta come piscina e mare. Bene. Vediamo. Io vado sotto acqua. Sotto acqua? E che ti ha insegnato? No, quando era in piscina o mare. Ah. Dati Matteo ha occhiali per andare sott'acqua. Sì. Qua dove? E qua dentro? Abbiamo portato tanti. No, 2. Due? Solo due? Non erano 2, no 2. Ah, ok. Dagli, ho quello nero Ah, e poi quello grigio. bene. Cos'è? Ano order mo? Come si chiama? Non so. Crispy Mac Bacon e patatine con bacon. Ah, bene. Per te. Prova. Ayun na. Malapit na. Trendy. Alay. Ah, pusa. Pa. Pwede Chuntino? Guarda. Eh? Vicino. Tulong mo si Teo. Daddy, muovi. Sai che Attenzione, baka mahulog. stavo guardando nel negozio e poi ho visto un giocatore. Oh? Ah, sì? Un giocatore ha fatto una foto con lui. Mamma mia. E non va. E come si chiama? E perché non l'hai chiesto? Boh, mi ero dimenticato. Lo chiedo dopo. Chiedi dopo. Il giocatore di calcio. Sì, l'ha visto. L'ha visto. Ha fatto... E come faccio? Bolla. Agosto? Daddy, mi puoi battere 5? Notte. Notte. E Filippine? Mattina Filippine. Cosa mattina? Come fa a essere Filippine quasi mattina? Perché abbiamo orario diverso. Dai,
Otro pedazo, super. Faccio. Ciao a tutti. Yan. Perché non c'è? Perché sto facendo il video. Okay guys. Kunting kembot na lang at lalakad ng aming airplane. Aeroplano. Airplane nasa seg. nasa train lang kami. Puntang Puglia. So, kunting kembot na lang. Medyo late ng 13. Dopo posso telefono. Oh, siyempre telepono. Certo. Yan, grabe. Nasa Milano pa lang kami. Ramdam ko ng init ng Puglia. Tunaw na yung mga tabako dito. Saka kakatulo ng pawis. Lalo ako nakakalbo dito. Okay. So, Cosa, Daddy? Mi chiamato? no? Okay guys. Maya-maya alis na kami. At ang dating namin sa Puglia ay Domani mattina. umaga. So, stay tuned lang kayo dyan. See you on my next video. Babush! Babu. Tama? Masok mo? Ay. Oh. Bye.